Carissimi amici, è una grande gioia per me di poter pregare con voi oggi il Sacro Manto di San Giuseppe, una preghiera molto molto potente. Allora queste orazioni vanno recitate per 30 giorni consecutivi in ricordo dei 30 anni di vita di San Giuseppe a fianco di Gesù. E tanti di voi lo sanno bene, sono numerose le grazie che si ottengono ricorrendo a San Giuseppe. San Giuseppe ci sorrida, propizio e ci benedica sempre. San Giuseppe, conforto degli afflitti, prega per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in nostro aiuto. Gesù, Giuseppe e Maria, vi dono il cuore e l'anima mia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Invochiamo adesso lo Spirito Santo. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della Tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, Luce dei cuori. Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh, Luce Beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei Tuoi fedeli. Senza la Tua forza, nulla è nell'uomo, nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina. Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona a Tuoi fedeli, che sono in Te confidano, i Tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona gioia eterna. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e un Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, fatti sotto Ponzio Pilato, fu crucifisso, morì e fu sepolto. discese agli inferi. Il terzo giorno, risuscitò da morte. Sali al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare vivi e morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Adesso l'offerta. Eccomi, San Giuseppe, prostrato, devotamente, innanzi a te. Ti presento questo manto precioso, e nello stesso tempo, ti offro il proposito della mia devozione fedele e sincera. Tutto quello che potrò fare in tuo onore, durante la mia vita, io intendo esaguirlo, per mostrarti tutto il mio amore verso di te. Aiutami, San Giuseppe, assistimi ora e in tutta la mia vita, ma soprattutto nell'ora della mia morte, come tu fosti assistito da Gesù e da Maria, perché ti possa un giorno onorare nella Patria Celeste, per tutta l'eternità. Amen. Amen. O glorioso Patriarca San Giuseppe, prostrato innanzi a te, ti venero devotamente e ti offro queste mie preghiere al ricordo delle innumerevoli virtù che adornano la tua santa persona. In te ebbe compimento il sogno misterioso dell'antico Giuseppe, poiché non solo il sole divino, Gesù, ti circondò con i suoi fulgidissimi raggi, ma anche la mistica luna, Maria, ti rischiarò con la sua dolce luce. Glorioso San Giuseppe, come l'esempio di Giacobbe, che andò personalmente a rallegrarsi con il figlio suo prediletto, esaltato sopra il trono dell'Egitto, servi a trascinarvi anche i suoi figli, così sperò che l'esempio di Gesù e di Maria, che ti onorarono con tutta la loro stima e con tutta la loro fiducia, convincano anche me a intesere in tuo onore questo mondo prezioso. O Gran Santo, fa che il Signore rivolga sopra di me uno sguardo di benevolenza, e come l'antico Giuseppe non scacciò i colpevoli fratelli, anzi, li accolse pieno di amore, li protesse e li salvò dalla fame e dalla morte. Così tu, o glorioso Patriarca, mediante la tua intercessione, fa che il Signore non voglia mai abbandonarmi in questa valle di esilio. Ottienimi inoltre la grazia di conservarmi sempre nel numero dei tuoi servi devoti e come loro di vivere sereno sotto il manto della tua protezione ogni giorno della mia vita e nel momento della mia morte. Amen. Orazioni Salve, o glorioso San Giuseppe, custode dei tesori incomparabili del cielo e padre davidico di colui che nutre tutte le creature. Dopo Maria Santissima, tu sei il santo più degno del nostro amore e meritevole della nostra venerazione. Fra tutti i santi, tu solo avresti l'onore di allevare, guidare, nutrire e abbracciare il Messia che tanti profetieri avevano desiderato vedere. San Giuseppe, salva l'anima mia e ottienimi dalla misericordia divina la grazia che umilmente imploro. Ti ricordo anche le anime benedette del purgatorio perché tu ottenga per loro grande sollievo nelle loro pene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Potente San Giuseppe, che fossi proclamato patrono universale della Chiesa, ti invoco fra tutti i santi, quale fortissimo protettore dei miseri e benedico mille volte il tuo cuore, pronto sempre a soccorrere ogni sorta di bisogni. A te, o caro San Giuseppe, fanno ricorso la vedova, l'orfano, l'abbandonato, l'afflitto, ogni sorta di sventurati. Poiché non c'è dolore, angoscia o disgrazia che tu non abbia pietosamente soccorso, degnati, per i doni che Dio ha messo nelle tue mani, di ottenermi la grazia che ti domando. Anche voi, anime sante del Purgatorio, supplicate San Giuseppe per me. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu, oh caro Santo, che conosci tutti i miei bisogni, prima ancora che li esponga con la preghiera, sai quanto mi è necessaria la grazia che ti domando. L'anima mia addolorata non trova riposo in mezzo alle pene. Nessun cuore umano potrebbe comprendere la mia angoscia. Seppure trovassi compassione, preso qualche anima caritatevole, essa non mi potrebbe aiutare. Tu, invece, hai donato conforto e pace, grazie e favore a tante persone che ti hanno pregato prima di me. Per questo mi prostro davanti a te e ti supplico sotto il grave peso che mi opprime. A te, oh San Giuseppe, ricorro e spero che non mi vorrai respingere, poiché Santa Teresa ha detto e lasciato scritto nelle sue memorie qualunque grazia si domanda a San Giuseppe verrà certamente concessa. Oh San Giuseppe, consolatore degli afflitti, abbi pietà del mio dolore, e porta verso la luce divina e la felicità le anime sante del Purgatorio che tanto sperano nelle nostre preghiere. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Eccelso Santo, per la Tua perfettissima obbedienza a Dio, abbi pietà di me. Per la Tua santa vita, piena di meriti, esaudiscimi. Per il Tuo carissimo nome, aiutami. Per il Tuo clementissimo cuore, soccorrimi. Per le Tue sante lacrime, confortami. Per i Tue dolori, abbi compassione di me. Per le Tue allegrezze, consola il mio cuore. Da ogni male dell'anima e del corpo, liberami. Da ogni pericolo e disgrazia, salvami. Soccorrimi con la Tua santa protezione e nella Tua misericordia e potenza ottienimi quello che mi è necessario e soprattutto la grazia di cui ho particolare bisogno. Alle anime care del Purgatorio, ottieni la pronta liberazione dalle loro pene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non permettere, San Giuseppe carissimo, che io sia il solo, fra tante persone beneficate, a restare privo della grazia che ti domando. Mostrati anche verso di me, potente e generoso, e io ti ringrazierò come mio grande protettore e particolare liberatore delle anime sante del purgatorio. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Eterno Divin Padre, per i meriti di Gesù e di Maria, degnati di concedermi la grazia che imploro. A nome di Gesù e di Maria, mi prostro riverente alla tua divina presenza, e ti prego devotamente di accettare la mia ferma decisione di essere tra i molti che vivono sotto la protezione di San Giuseppe. Benedici quindi il prezioso manto che io oggi dedico a Lui, quale segno della mia devozione. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. PIE SUPPLICHE San Giuseppe Prega Gesù che venga nell'anima mia e la santifichi. San Giuseppe Prega Gesù che venga nel mio cuore e lo infiammi di carità. San Giuseppe Prega Gesù che venga nella mia intelligenza e le illumini. San Giuseppe Prega Gesù che venga nella mia volontà e la fortifichi. San Giuseppe Prega Gesù che venga nei miei pensieri e li purifichi. San Giuseppe Prega Gesù che venga nei miei affetti e li regoli. San Giuseppe Prega Gesù che venga nei miei desideri e li diriga. San Giuseppe Prega Gesù che venga nelle mie azioni e le benedica. San Giuseppe Ottienimi da Gesù il suo santo amore. San Giuseppe Ottienimi da Gesù l'imitazione delle sue virtù. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la vera umiltà di spirito. San Giuseppe Ottienimi da Gesù l'amitezza di cuore. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la pace dell'anima. San Giuseppe Ottienimi da Gesù il santo timore di Dio. San Giuseppe Ottienimi da Gesù il desiderio della perfezione. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la dolcezza di carattere. San Giuseppe Ottienimi da Gesù un cuore puro e caritatevole. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la grazia di sopportare con pazienza le sofferenze della vita. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la forza per compiere sempre la volontà del Padre. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la perseveranza nell'operare il bene. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la fortezza nel sopportare le croci. San Giuseppe Ottienimi da Gesù il distacco dai beni di questa terra. San Giuseppe Ottienimi da Gesù di camminare per la via stretta del cielo. San Giuseppe Ottienimi da Gesù di fuggire ogni occasione di peccato. San Giuseppe Ottienimi da Gesù un santo desiderio del Paradiso. San Giuseppe Ottienimi da Gesù la perseveranza finale. San Giuseppe Non mi allontanare da te. San Giuseppe Fa che il mio cuore non cessi mai di amarti e la mia lingua di lodarti. San Giuseppe Per l'amore che portasti a Gesù, aiutami ad amarlo. San Giuseppe Degnati di accogliermi come tuo devoto. San Giuseppe Io mi dono a te. Accettami e soccorrimi. San Giuseppe Non mi abbandonare nell'ora della morte. Gesù, Giuseppe e Maria Vi dono il cuore e l'anima mia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Invocazioni a San Giuseppe Ricordati, mio caro protettore San Giuseppe, purissimo sposo di Maria Vergine, che mai si udi che alcuno abbia invocato la tua protezione e chiesto il tuo aiuto senza essere stato consolato. Con questa fiducia mi rivolgo a te e con insistenza mi raccomando. O San Giuseppe, ascolta la mia preghiera. Accoglila pietosamente e esaudiscila. Amen. Glorioso San Giuseppe, sposo di Maria e padre davidico di Gesù, pensa a me, veglia su di me. Insegnami a lavorare per la mia santificazione. Aiutami a comprendere il tuo esempio di castità. Prendi sotto la tua pietosa cura i bisogni urgenti che oggi affido alle tue sollecitudini paterne. Allontana gli ostacoli e le difficoltà e fa che il felice esito di quanto ti chiedo sia per la maggior gloria del Signore e per il bene dell'anima mia. In segno della mia più viva riconoscenza ti prometto di fare conoscere le tue glorie, mentre con tutto l'affetto benedico il Signore che ti vuole tanto potente in cielo e sulla terra. Amen. Litanie in onore di San Giuseppe Signore pietà Signore pietà Cristo pietà Cristo pietà Signore pietà Signore pietà Cristo ascoltaci Cristo ascoltaci Cristo esaudiscici Cristo esaudiscici Padre Celeste Dio Abbi pietà di noi Figlio Redentore del mondo Dio Abbi pietà di noi Spirito Santo Dio Abbi pietà di noi Santa Trinità unico Dio, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. San Giuseppe, prega per noi. Glorioso figlio di Davide, prega per noi. Splendore dei patriarchi, prega per noi. Sposo della madre di Dio, prega per noi. Custode purissimo della Vergine, prega per noi. Tu che nutristi il figlio di Dio, prega per noi. Solerte difensore di Cristo, prega per noi. Capo dell'alma famiglia, prega per noi. Oh Giuseppe giustissimo, prega per noi. Oh Giuseppe castissimo, prega per noi. Oh Giuseppe prudentissimo, prega per noi. Oh Giuseppe fortissimo, prega per noi. Oh Giuseppe obbedientissimo, prega per noi. Oh Giuseppe fedelissimo, prega per noi. Modello di pazienza, prega per noi. Amante della povertà, prega per noi. Modello dei lavoratori, prega per noi. Decoro della vita domestica, prega per noi. Custode dei vergini, prega per noi. Sostegno delle famiglie, prega per noi. Conforto dei sofferenti, prega per noi. Speranza degli infermi, prega per noi. Patrono dei moribondi, prega per noi. Terrore dei demoni, prega per noi. Protettore della Santa Chiesa, prega per noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Perdonaci, oh Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Esaudiscici, oh Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Preghiamo. O Padre, che ci hai rinnovati con il tuo dono, fa che camminiamo davanti a te nelle vie della santità e della giustizia. Sull'esempio e per l'intercessione di San Giuseppe, uomo giusto e fedele, che nella pienezza dei tempi cooperò con il grande mistero della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Chiusura del Sacromanto O glorioso San Giuseppe, che da Dio sei stato posto a capo e custode della più santa tra le famiglie, degnati di custodire dal cielo l'anima mia, che domanda di essere ricevuto sotto il monto del tuo patrocinio. Fin d'ora, ti alleggo Padre, protettore, guida, ponendo sotto la tua speciale custodia l'anima mia, il mio corpo, quanto ho e quanto sono, la mia vita e la mia morte. Guardami come tuo figlio. Difendimi da tutti i miei nemici visibili e invisibili. Assistimi in tutte le necessità. Consolami in tutte le amarezze della vita. Ma specialmente durante l'agonia. Rivolgi una parola per me, a quell'amabile Redentore, che bambino portasti sulle tue braccia, a quella Vergine gloriosa di cui fosti dilettissimo sposo. Ottienimi quelle benedizioni che tu vedi essere utili al mio vero bene, alla mia eterna salvezza, e io farò di tutto per non rendermi indegno del tuo speciale patrocinio. Amen. O San Giuseppe prega per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e del Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Padre, del Padre, del Padre, del Padre. ... ... Nel nome del Padre, del Padre, del Padre, del Padre, del Padre... ... ...